Ciao a tutti e benvenuti a questo nuovo appuntamento. Nel video di oggi parleremo di un'interessantissima proposta integrata utile per il miglioramento delle componenti metaboliche e neuromuscolari. Vi ricordo che è possibile scaricare la proposta premendo il link presente nella descrizione del video. Procediamo subito con l'analisi generale dell'esercitazione. Come mostrato in grafica è possibile utilizzare questa proposta già nel settore giovanile, a partire dall'Under 16, fino alla prima squadra, con le dovute modifiche. Il numero di giocatori da poter utilizzare varia a seconda delle esigenze del mister. Dividendo il gruppo in più campi è possibile utilizzare anche tutti i giocatori della squadra. Per le dimensioni del campo ho inserito la misura standard di 15x20 metri, ma come vedremo nella prossima slide, modulando questa variabile è possibile cambiare l'entità del carico metabolico e neuromuscolare. Per quanto riguarda la variabile tempo, possiamo programmare dalle 3 alle 4 serie di lavoro, per una durata di circa 3-4 minuti. Ora passiamo all'analisi del carico. In questa proposta il carico metabolico neuromuscolare è estremamente elevato. Il primo dovuto all'alta intensità del possesso palla, mentre il secondo sarà influenzato dal numero elevato di accelerazioni, decelerazioni e cambi di direzione, dentro e fuori dal campo di gioco. Bene, ora passiamo alla descrizione dell'esercizio. È importante dividere i giocatori in 4 più squadre, assegnare ad ognuno di essi un numero, disporli su 2 campi affiancati come mostrato in figura. L'esercitazione prevede un doppio possesso palla dove ad intervalli prestabiliti il tecnico chiamerà un numero. I giocatori corrispondenti dovranno uscire dal campo, eseguire i cambi di direzione tra i coni e rientrare per riprendere il possesso palla. Nella prossima slide andremo ad analizzare nel dettaglio lo svolgimento dell'esercitazione, ma soprattutto vedremo come modulare il carico di lavoro. Come esposto in precedenza, la proposta prevede fasi di possesso palla seguite a fasi di cambio di direzione al secco, per poi riprendere con l'attività precedente. Di seguito vi riporto un esempio di lavoro da svolgere con la categoria Under 17. Imposteremo serie di lavoro di 4 minuti totali, così articolate. Possesso palla, dove ad intervalli di 30 secondi vengono chiamati i numeri dei giocatori che dovranno eseguire i cambi di direzione, per poi riprendere il possesso palla. Per quanto riguarda la modulazione del carico, possiamo apportare le seguenti modifiche. Se l'obiettivo è aumentare il carico metabolico, possiamo ridurre il numero di giocatori, aumentare le dimensioni dei campi o inserire l'incitamento da parte dello staff tecnico. Mentre, se vogliamo aumentare il carico neuromuscolare, comunque già elevato, ci basterà ridurre le dimensioni del campo di gioco, provocando però anche una diminuzione da parte dell'intensità. Bene, siamo giunti al termine di questo nuovo video. Se ti è piaciuto ti invito a lasciare un like. Per qualsiasi dubbio o domanda puoi utilizzare la sezione commenti. Inoltre ti invito a visitare i miei canali social per restare sempre aggiornato. Ciao e alla prossima!